Ho un grande bisogno di capire, nel caso di un volto, come ottenere il colore dell'incarnato, quante sfumature di chiari e di scuri è meglio creare, se sfumare tra una transizione di colore e l'altra oppure no, se è meglio l'odilino o liquin, insomma indicazioni sui volti nei dipinti ad olio. Oggi rispondo soltanto a questa domanda perché la risposta richiede un intero video. Creare il colore dell'incarnato non è semplice, non esiste una ricetta, o meglio, potrei dirvi che la base dell'incarnato è giallo ocra più rosso cadmio scuro più bianco di titanio e una punta di blu oltremare. Questa è la ricetta universale, secondo me, per fare il colore dell'incarnato. Naturalmente però non funziona in ogni singolo momento del ritratto, quasi mai. Questo perché il volto è un insieme di piani inclinati che hanno un'illuminazione diversa. In questo caso una luce sia dall'alto che dal basso, quindi si proiettano luci qui sulla fronte, sul naso c'è una piccola ombra, qui sotto le arcate, perciò come potete vedere il discorso è ben più complicato. Perciò nel video di oggi vi faccio vedere un esercizio che vi potrà aiutare a capire meglio il colore. Ho realizzato queste due stampe. Uno è un ritratto realizzato da Antonello da Messina e l'altro da Bouguereau. Se il più grande consiglio che vi possono dare è copiare i maestri, anche questo può essere molto utile. Questo esercizio vi farò vedere come, utilizzando la mia tavolozza personale, andrò a cercare i toni presenti in questi due differenti incarnati. Ma adesso basta parlare perché il video è già troppo lungo. Le considerazioni le diciamo a fine video. Eccoci qua al tavolo. Posiziono l'immagine di Bouguereau sotto perché vorrei partire da questa. Non è un caso che abbia utilizzato un dipinto di due epoche diverse rappresentanti un uomo e una donna, perché comunque i risultati naturalmente sono differenti, le epoche e le finalità del ritratto sono differenti, ma adesso basta con le chiacchiere, iniziamo. I colori sono bianco di titanio, giallo ocra, giallo cadmio scuro, rosso cadmio scuro, terra di Siena bruciata e blu oltremare scuro. Vado prima di tutto a capire qual è il tono intermedio di un ritratto. Questo potrebbe essere anche un ottimo esercizio se dobbiamo realizzare un ritratto, una commissione, stampare una miniatura della fotografia e lavorare in questa maniera per capire come raggiungere i toni desiderati. Per simulare questo incarnato potremmo arrivare a un 80%, però naturalmente Bouguereau, tanto quanto Antonello da Messina, utilizzavano le velature, quindi grazie alla somma di vari strati di colore riuscivano a ottenere un incarnato vibrante, magico. Però anche così possiamo riuscirci e vi farò vedere che utilizzando la stessa tavolozza possiamo ottenere due varie tonalità di colore. Quindi andiamo a capire qual è la temperatura generale di questo volto. Spero che si veda bene. È un volto che tende molto a rosa, quindi io parto proprio dal rosso cadmio, dove c'è una poca porzione di giallo. Infatti casualmente abbiamo indovinato il colore delle labbra. Questo non è proprio una casualità perché, come vi dico sempre, quando lavoriamo ad un ritratto cerchiamo di utilizzare sempre lo stesso tono e quindi utilizzando lo stesso tono e cambiando le temperature o la saturazione, aumentando la luminosità, possiamo già ottenere diverse tonalità di colore. Perciò da questo tono intermedio sicuramente potremmo arrivare a questo. Come? Aggiungendo un po' di bianco di titanio. Con del bianco di titanio il colore è diventato molto rosa rispetto alla guancia. Perciò vuol dire che dobbiamo aumentare ancora la porzione di bianco, questo perché Bouguereau sicuramente dipingeva a velature utilizzando una base molto chiara, ma anche perché dovremo aggiungere un po' di giallo. Aggiungo ancora del bianco di titanio e si è formato questo rosa. È un peccato che si veda quest'ombra qui, perché così magari riuscivamo a creare una transizione tra il colore e la fotocopia. Dovevo andare un po' a spegnere, a desaturare il colore, quindi vado ad utilizzare sempre il giallo ocra. Quindi con un bel po' di bianco,
vado a pulire in qualche modo il pennello, e quindi è come se a questo tono gli andiamo a mettere tanto bianco e si avvicina, e andando qui sulle zone in luce del volto ci avviciniamo al tono della pelle. Utilizzando la terra di siena mischiata sempre a una grande porzione di bianco di titanio, possiamo ottenere sempre una tonalità di rosa molto più calda, che va però a sposarsi con queste tonalità. Aggiungendo anche un po' di blu oltremare, questo perché era presente della terra di siena e del blu oltremare che formano il grigio e il bianco, è comunque sempre una porzione del tono intermedio che abbiamo individuato all'inizio. Riusciamo ad ottenere le zone in ombra, le zone più grigie di questo volto. Non sono molto d'accordo con quelli che segnano subito a dover cercare il colore giusto nel punto giusto. Questo è semplicemente perché non esiste il colore giusto, non è un puzzle, ma un dipinto è una somma di sfumature, di velature. Come in questo caso ho dovuto avvicinare il grigio che ho fatto al tono che avevo già messo in precedenza per creare questa sfumatura che è molto simile ai grigi presenti nel volto. Stessa cosa qui, ho di nuovo mischiato terra di siena e blu oltremare, e mantenendo sempre il pennello sporco, quindi con il colore che c'era all'inizio, con questo rosa e bianco di titanio, ho creato uno scuro. Questo scuro si sposa molto con le ombre sulla fronte. Per avvalorare la mia tesi su quanto ho detto, questo è proprio un esempio. Questo tono grigio più questa zona in luce vanno poi a creare la sfumatura che c'è sulla guancia. Naturalmente non è che riusciamo a simulare perfettamente il tono, anche perché è come se stessi dipingendo alla prima, però sommando tra loro i colori, e quindi noi andiamo a trovare il tono che più si assomiglia e avviciniamo le luci e le ombre, che poi andiamo a formare l'incarnato e l'effetto desiderato. Per quanto riguarda la zona in ombra, vado a prendere terra di siena, perché ce n'è molta qui, più blu oltremare, e vado a riprendere il rosso, che è comunque quello dominante questo dipinto, e un po' di giallo ocra. Faccio sempre un test prima. Serve ancora altro blu per spegnere il colore. Ed ecco ottenuto un tono. Questo tono in ombra possiamo sfumarlo poi con il naso qui, e utilizzando pure questo grigio che possiede del bianco di titanio, possiamo andare a ricreare quei controriflessi che vediamo nel volto. E sfumando, quindi terra di siena è lo stesso tono praticamente, è lo stesso colore, in più qui c'è soltanto del bianco in più.
però si è sfumato perfettamente. Questo perché alla fine la base di tutto questo, perché alla base di tutto questo incarnato c'è sempre un elemento comune, e questo elemento comune, che è il tono di base, quello di partenza, funge da minimo comune divisore, ricorrendo alla matematica, e quindi avvicina a sé tutti i toni. Come vi ho già detto, è quasi impossibile arrivare a certi risultati, anche perché, mettendo caso dovessimo arrivare a un colore così brillante, sembrerebbe artefatto, in quanto qui ci sono almeno 3-4 mani, 3-4 strati di pittura a vellature per rendere appunto la morbidezza di una piega del corpo. Così possiamo anche capire se stavamo andando nella direzione corretta, ed effettivamente qui in velatura io avrei messo un po' di verde. Non posso andare direttamente col verde qua, perché naturalmente creerei poi un impasto differente. Quindi questo è un'ottima base, un'ottima base per poi arrivare magari successivamente con delle velature a qualcosa di simile. Naturalmente Bouguereau è inimitabile. Passo adesso all'opera di Antonello da Messina, che è molto più calda. Come già potete vedere, la differenza cromatica tra i due volti, ma non è un problema. Se prima era il rosso il minimo comune divisore, adesso è il giallo, sicuramente il giallo ocra. Perciò parto dal giallo ocra e metto un po' di rosso, anche fin troppo. In realtà il rosso è molto più dominante rispetto al giallo ocra. Già questo lo posso ritrovare in alcuni tratti, come sul collo o zone dello zigomo. Adesso vado a prendere il bianco di titanio, quindi aggiungendo solo un po' di bianco abbiamo raggiunto la tonalità che si vede qui sulla fronte. In effetti avrei potuto dipingere magari sulla fotocopia, però così ho la possibilità, in caso dovessi sbagliare, perché naturalmente è facile sbagliare, di cancellare. Sulla fotocopia non potrei farlo, però magari in un prossimo video potrei mettere il disegno di questo dipinto a fianco e contemporaneamente dipingerlo. Fatemelo sapere nei commenti. Aggiungendo un po' di tono intermedio a questo bianco, sempre per la teoria delle sfumature, dove non esiste il colore perfetto ma la vicinanza tra due toni che porta il colore perfetto, porta al colore perfetto. Anche qui nel dipinto di Antonella da Messina c'è una grande porzione di verde. Non è da escludere che Antonello da Messina abbia fatto un verdaccio prima di iniziare, adesso non mi sono informato su questo, e quindi che probabilmente la base fosse totalmente verde. Aumentando adesso la porzione di rosso, vado a prendere un po' più di rosso cadmio e del tono intermedio, quindi aggiungendo il tono intermedio, bianco di titanio e rosso cadmio per rendere più rossa la pelle, ci avviciniamo a questa parte sull'occhio, dove essendoci più vene, più venature, diciamo così, risulta essere effettivamente più calda, più rossa. Adesso con lo stesso bianco vado a riempire le zone in luce e con il tono intermedio vado a ricreare la scala tonale. Quindi questo anche per dimostrarvi che ci sono diversi modi di procedere nella pittura: utilizzare tanti colori o semplicemente un tono intermedio
è giocare con la luce, semplicemente. Adesso, nella parte in ombra, vado a prendere blu oltremare, terra di siena e giallo ocra, che si è formato comunque un verde molto scuro, che è molto simile al colore della barba. Deve essere ancora più scuro. E aggiungo anche quindi altro blu oltremare, terra di siena. Beh, naturalmente la natura del vetro non mi permette di raggiungere uno scuro così elevato quanto è riflettente. Quindi terra di siena, blu oltremare e anche un po' di rosso cadmio, raggiungiamo un buon livello di scuro. Lo stesso scuro che ho utilizzato poi per fare le sopracciglia e anche i capelli. Qui ad esempio per le labbra, tono intermedio, più del rosso e raggiungiamo, diciamo sempre in parte, il tono di base, il tono della stampa. Da ciò possiamo anche capire quindi che personaggio come Antonello da Messina preferiva dipingere con le terre, utilizzando appunto più le terre, quindi ocra, terra di siena, probabilmente anche il rosso potevamo utilizzare un rosso, un ossido. E quindi con lo stesso, con il tono intermedio, con un solo tono intermedio, è riuscito a dare forma a tutto il volto, a differenza magari di Bouguereau, che sì, ha utilizzato sempre un tono intermedio di partenza, ma più variegato, più vibrante. Anche perché sta qui poi la differenza tra maschio, tra il volto di un uomo e quello di una donna. Quello di una donna è più raffinato, più vibrante, quello di un uomo è un po' più tozzo, più duro. Qui possiamo vedere il confronto. Dove anche qui naturalmente manca una grande porzione di verde che naturalmente con una velatura potremmo aggiungere. Fatemi sapere se in un prossimo video vorreste vedere un discorso simile, però contemporaneamente riempire lo stesso dipinto per vedere quindi come si comporta poi il colore su una tela, su un supporto qualsiasi. E quindi attraverso questo esercizio e tanta pratica iniziamo a capire come i maestri hanno utilizzato il colore. Come ho già detto nel video, potreste anche nel caso di un ritratto, di una commissione, stampare una piccola versione della fotografia e esercitarvi nel cercare i colori o scandire già in piccolo le forme del volto. Fatemi sapere se vi potrebbe interessare anche un video su una copia, quindi un video diciamo simile, però dove andiamo a realizzare proprio una copia di un dipinto. Magari suggeritemi voi nel commento l'autore. Naturalmente con questo video non intendo dire di aver raggiunto i livelli di colore di Antonello da Messina o di Bouguereau, ma come effettivamente studiare il colore e capirlo. Anche perché se noi vogliamo dipingere come Rembrandt, come Roberto Ferri, come chiunque, dobbiamo cercare di capire come dall'inizio l'artista procede, metterci nei suoi panni e stabilire un contatto diciamo psicologico. La pittura, la pennellata è come la firma, ognuno ha la sua, quindi per questo è difficilissimo fare una copia esatta, perché ci sono tante altre variabili dietro alla realizzazione di un volto. Però questo comunque come la copia possono essere ottimi esercizi per imparare a dipingere e capire il colore. Grazie se avete visto tutto il video, ti chiedo di lasciare un mi piace, un commento per condividere la tua opinione, se hai suggerimenti, quale esercizio magari tu hai fatto per comprendere il colore, di condividere il video e di iscriverti al canale per allargare questa compagnia d'arte che stiamo costruendo qui su YouTube.
Grazie se avete visto tutto il video, arrivederci.